Da Pisa, dice, me ne sono andato per un fatto irrisorio, ma al quale qualcuno aveva dato troppa importanza inizialmente, e io scelsi e decisi di andare, di fare domanda di trasferimento, e chiesi di andare a fare l'istruttore di volo a Latina. E qui poi mi sono fermato, perché lì a Latina ho fatto tutta la mia attività da istruttore di volo, e tutti i comandi, capo della compagnia allievi, capo ufficio operazioni, comandante di squadriglia, quindi capo ufficio operazioni, comandante di gruppo. Poi sono andato allo Stato Maggiore Aeronautica, al primo reparto SMA, e poi ritornai a Latina a fare il comandante di stormo, prima come vicecomandante, poi come comandante di stormo. E lì è stata un'esperienza eccezionale, ma anche quella merita un racconto tutto suo particolare, perché ebbi un comando molto duro e difficile, e capo di Stato Maggiore era il pilota col quale feci il bellissimo volo a Lumumbashi, il volo pericoloso, ed era Mario Arpino, il generale Mario Arpino. Era comandante dell'Accademia, e io come comandante di gruppo prima gli avevo consegnato, ho portato quel diploma lì, che è il diploma che noi di Latina diamo a tutti coloro in ricordo del loro primo decollo da solista. E lì io lo preparai per Arpino quando era comandante dell'Accademia, e glielo portai, ho le fotografie con lui mentre gli consegno questo diploma, che è eccezionale. Colui che l'ha disegnato è un disegnatore, non era il suo mestiere, lui era pilota, poi andò alle linee civili, ma aveva una mano eccezionale, e quello che disegnò lo stemma del 213° gruppo volo di Lecce, che ancora c'è, del gruppo volo, e anche lo stemma del gruppo di Latina. Quindi a Latina ho 2000 ore di volo come istruttore, quindi è stata una bella esperienza, una bellissima esperienza, perché non c'è più grande soddisfazione quella di vedere, di riuscire a far decollare un ragazzo, fargli mettere le ali, e soprattutto di essere riuscito a insegnargli e a superare quello che era il suo sogno, cioè raggiungere il suo sogno, come era stato il mio. E guardate, non c'era niente di più brutto quando dovevi dire a un ragazzo che non era in grado di proseguire. Però io facevo sempre l'esempio della chitarra, vi ho detto della chitarra. Io non so strimpellare, non ci riesco, per me ogni suono è uguale all'altro. E quindi dicevo, guarda, non ti devi preoccupare, se tu non sei riuscito a diventare pilota, è perché tu c'hai un'altra predisposizione. Io non sono riuscito a suonare uno strumento musicale. Poi c'è gente, per esempio, che quando impianta un chiodo sul muro si dà la martellata sul dito, neanche un chiodo riesce a martellare. Oppure gli metti una matita in mano, fa uno sgorbio invece di fare un disegno. Quindi ognuno di noi ha la sua predisposizione, le sue caratteristiche. E quindi se non ci sei riuscito, vedrai che riuscirai in qualche altro campo. Però era sempre brutto dirlo. Com'era bellissimo vedere il tuffo nella piscina, in quello che io nel mio libro che ho scritto, Nido d'Aquile, storia dell'aeronautica nell'Agropontino, il tuffo profano, il battesimo profano, l'ho chiamato così, il battesimo profano nella piscina del gruppo, dopo il primo decollo da solista, cioè i colleghi vanno a prendere il pilota, il loro compagno di corso, non gli fanno mettere i piedi per terra, lo trasportano fino alla piscina e lì lo gettano tra i lazzi, le risa e gli scherni, e lo buttano in piscina. Nel libro c'ho la fotografia del tuffo in piscina della Cristoforetti, che mi ha mandato la sua fotografia quando gliel'ho chiesta, del tuffo in piscina al 207° gruppo volo. Una cosa goliardica che è entrata nella tradizione dell'aeronautica e che fortunatamente io riuscii a mantenere, perché quando avevo lasciato il comando di stormo e avevo iniziato a fare il libro, negli anni successivi venni subito informato
da uno dell'aeroporto, adesso non ricordo chi, dice: comandante, guardi che vogliono togliere la piscina e farla diventare una aiuola, metterci dei fiori, perché... E dico: ma per quale motivo? Perché sembra che non riescono mai a sturare lo scarico, quindi è una rottura di scatole, dicono quelli della sezione impianti, per cui hanno proposto al comandante di chiuderla. Io non ci pensai di uno dei due, alzai il telefono, chiamai il comandante. Di solito nessuno entra mai nel merito di quelle che sono le scelte di un comandante, ma lì mi sentivo in dovere di farlo, e gli dissi: guarda, tu fai pure quello che vuoi, sei tu il comandante, ma sappi che io nel mio libro, Nido d'Aquile, ho descritto il tuffo in piscina come una delle tradizioni più belle dell'aeronautica. E poi, tra parentesi, è una tradizione che anche in altri paesi, anche in America, negli Stati Uniti lo fanno. Simili, ma comunque anche loro festeggiano chi fa il primo volo da solista. Gli dissi: guarda, ti ritroverai a essere il comandante che ha cancellato una tradizione. La piscina rimase. Adesso si è chiuso finalmente il discorso della shift, non voglio entrare nel merito, ma ben intervistato qui proprio fu pubblicata l'intervista, perché mi chiesero, visto la mia esperienza di aver fatto tutti i comandi e di aver scritto il libro Nido d'Aquile, storia dell'aeronautica di Pontino, e di aver raccontato proprio il tuffo in piscina, fui intervistato per dire cosa ne pensavo di quel fatto, di questa denuncia. Questa ragazza, meno male che è stata mandata via dall'aeronautica, perché era tutto... non aveva zero attitudine militare. Lei, per difendere se stessa, perché ha visto che la malparata, un militare non lo fa mai. Lei immagini di fare una guerra e di andare alla carica e di non fidarsi di chi sta di dietro, perché chi sta di dietro ti potrebbe sparare, no? Perché magari ce l'ha con te perché il giorno prima gli hai rubato le caramelle, non dico una stupidità. Ecco, io un personaggio così non l'avrei voluto. Come leader, come leader o come copilota, scusi, in ala in una missione o nell'equipaggio del C-130. Perché? Perché uno che denuncia 8 suoi colleghi che hanno subito le stesse cose che ha subito lei in questa goliardata, che in quel corso lì di complemento ha fatto in quella determinata maniera. È una cosa che è disdicevole. I colleghi si difendono, lo spirito, il cameratismo è la prima cosa per un militare. Lei l'aveva fatto perché era stata esonerata dall'aeronautica, e allora ha pensato bene di riuscire per tramite via giudiziaria, facendo ricorso e denunciando i colleghi. Vi potete immaginare come hanno vissuto sti ragazzi fino al proscioglimento, perché il fatto non sussiste, ma qualcuno... questa ve la racconto perché non ho timore di dirla. Ero stato operata alla gamba, mi hanno fatto una protesi al ginocchio, monocompatimentale, ero sdraiato nel letto ed era successo questo fatto della shift, e avevo letto su Facebook, ho visto quello che il ministro Trenta della difesa disse su questo fatto, puntando subito il dito contro il bullismo, contro il nonnismo, tutte queste cose. Non ci pensai né uno dei due, ormai sapete che sono fatto così, dico le cose come le sento e non sto zitto, e feci subito un post su Facebook e risposi senza qualificarmi, Rossi Euro, pare, su Facebook, e dissi: guardi che quello che dice non risponde assolutamente a verità. Allora mi rispose, ebbe l'ardire di rispondermi, e lì è cascata in fallo, perché
A quel punto dice, ma lei cosa ne sa? Lei come si permette di dire queste cose senza sapere come stanno? Allora mi squalificai, gli dissi io sono questo, questo e questo, ho fatto questo, questo e questo in aeronautica, questa esperienza, sono stato comandante della base, ho visto tantissimi allievi decollare, in tantissimi li ho fatti decollare io, quello che non mi ha risposto. Si è eclissata perché chiaramente ha capito che era andata a sbattere contro chi non poteva assolutamente far valere le sue opinioni. Ha mantenuto la sua opinione nel tempo, ma fortunatamente la verità è venuta a galla. La verità è venuta a galla. E quindi pian piano raccontando le cose escono fuori. Quando feci il comandante della base, un altro fatto che mi successe, come capo ufficio operazioni in attesa di essere trasferito al primo reparto, già sapevo dove dovevo andare, ma ancora non era arrivato il telegramma, successe che morirono 2 piloti in un reciproco istruttori, quindi anche lì fu un'altra cosa che ti rimane impressa notevolmente, perché chiaramente sono due tuoi ragazzi e sono qua in questa fotografia di quando ero comandante di gruppo, sono lì che ancora mantengono, cioè sono vivi nei miei ricordi, ma fu un fatto che mi colpì anche lì in maniera particolare. Perché? Perché fino a quel momento li avevo tenuti a bada, sono andati a fare un reciproco istruttori e molto probabilmente le briglie si erano un po' sciolte e mi sentivo non responsabile, impotente, perché dico fino a quel momento avevo evitato certe cose, in quel caso lì sono andati a fare un reciproco istruttori alla quale non sono tornati.